Non sono scappati per quello che abbiamo fatto col furgone. Anche se fosse, è stato solo uno sbaglio. Ne ho commesso un anch'io. Se non fossi andata lì per uccidere Negan, Sasha sarebbe ancora viva. Forse sarebbe andata lì da sola. Forse tutto sarebbe andato nello stesso modo. Non volevo che lo faceste, ma ne avevate bisogno. Dovevate vedere cosa sarebbe successo. Dove diavolo sono? Ferma l'auto. Voglio solo vedere più da vicino. Ferma questa maledetta auto, così conducilli i furgoni. Ci farai uccidere. Adesso! No! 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 Ecco perché non volevi bloccare il cancello. E perché hai guidato dritto fin qui! Eri tu! Eri tu! Il traditore! Adesso digli di smetterla! Non funziona così! Eri tu! Oh cazzo, pannelli solari Potremmo usarli Quel convoglio è scappato, eh? Tutti quanti Il ragazzino è rimasto qui Lui voleva affondare con la nave Cercate in giro, trovatelo, legatelo Ma non uccidetelo Fate esplodere tutte le altre case A casa di Rick preparo degli spaghetti Quando si presenterà, mandatelo da me A terra, ragazzo! Dannazione Andiamo!